Stasera sono saluti davvero particolari, fatti dai giocatori dell'Albino Leffe, la squadra rivelazione dello scorso campionato. E se è vero che tutte le grandi trasmissioni non ha sigla finale musicale, bene da questa sera ce l'ha pure Victory. Di Vasco Rossi, una vita spericolata, cantano i giocatori dell'Albino Leffe. Mi fai sbagliare anche a me, capo che sei un po' tantissimo. Non è tanto stonato, cioè, una volta all'inizio. Oh ragazzi! Voglio una vita maleducata, di quelle vite fatte, fatte così. Voglio una vita che se ne frega, che se ne frega di tutto sì. Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che non dormo mai. Voglio una vita di quelle che non si sa mai. E poi ci troveremo come le sta, a bere del whisky a Roxy Bar. Oppure non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. Ognuno ha giusto un viaggio, ognuno è diverso, e ognuno in fondo perso dentro i cazzi suoi. Voglio una vita spericolata, voglio una vita come quelle dei film. Voglio una vita esagerata, voglio una vita come Steve McQueen. Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che non dormo mai. Voglio una vita, la voglio piena di guai. E poi ci troveremo come le sta, a bere del whisky a Roxy Bar. Oppure non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. Ognuno con il suo viaggio, ognuno è diverso, e ognuno in fondo perso dentro i cazzi suoi. Grazie, grazie ragazzi. Grazie, grazie. Mi ha fatto una rotta porca figura. Grazie, vi consiglio, continuate a fare i calciatori. È meglio, è meglio.